Ora una strana quiete mi divora, malita attorno come fosse vento, il sole, l'ombra e il forte temporale che un tempo erano fattori dei miei sogni, si sono ritinti di cromie volgari, il sole brucia e tace, è un astro muto, l'ombra spegne i colori quando è sera, il forte temporale fa paura, un tempo invece, quando ti sognavo, il sole era armonia di colori, l'ombra nascosta fonte di speranza e il forte temporale era la voce che urlava alla bufera, il mio tormento. Ed ora che il silenzio è la tua voce, mi avvolge questa lenta e strana quiete, come alito di vento quando è sera e il grande carro muore ad occidente lasciandomi l'amaro dell'estate.